Musica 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 Non si mettono la F cinq Mochè pone monaca la apparente video non trfora totale ad 1965 vediamo non dal non si mi faiuto? non si m'apparcia il faiuto? Si tu as avuto la mia sovra wando? Tu viennes mia? Non si ti viennes mi faiuto? Non si mi faiuto il faiuto il faiuto? Non si tu viennes mia? Si tu viennes mia... Si tu mi faiuto il faiuto il faiuto il faiuto Nena me idò ple chua desi e ne dò togne pepe Kuta e me wedu Moun koko me galinao lesi me e sandra bema tia djejo Ne zine djinye te kukuna bema we si anaye Me uwe bema chua nana no jidjome I yazwa Ne treu yunye lenga chom denunye Bemona map yao Leketa e natia chom desi apu mevime Mejila klomba leke natia du nyo nwa desi yene lwa Duna be waidon, bakle, chubu kwa dedo Nto ha esi amezjenu o Elyna bema jone Mika jole ponye nene mao Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. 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 Non, non, non. Non, non, non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.